Buonasera a tutti, noi siamo in diretta, siamo online, non abbiamo una linea molto compatta, ma comunque lo faremo. È un piacere immenso ricevere qua le Eliane e ringraziamo a tutti voi per la presenza novamente. Passo la parola alla nostra cara Eliane. Vou dar o microfono a lei. O microfono. Grazie. Boa noite. A pergunta a que propomos fazer, la domanda que vorrei fare, por que perdoar? Perché perdonare? Por que não perdoar? Perché não perdonare? Em meio a tantas coisas acontecendo no mundo, Diante di tante cose che stanno accadendo nel mondo, falar de perdão pode parecer assunto delicado. parlare di perdono può sembrare un argomento un po' delicato, Mas se pararmos para pensar ma se ci fermiamo a pensare, oddio, que o mundo ele se faz por cada um de nós, che il mondo è fatto da ognuno di noi, não é difícil falar de perdão. non è difficile parlare di perdono. Tem chegado a mim algumas palavras de Dr. Fritz. Sono arrivate a me alcune parole del dottor Fritz, Onde ele perguntou no salão por que vocês encarnaram. dove lui ha chiesto perché voi siete incarnati, Por que estão aqui? perché siete qui? Muitas pessoas responderam isso. Merecimento. Tante persone hanno risposto questo, merito. E ele explica que foi porque nós pedimos. E lui spiega che è perché abbiamo chiesto noi. Nós desejamos estar aqui. Noi abbiamo desiderato essere qui E sabíamos que não seria fácil o convite. e abbiamo capito che non sarebbe facile il convivio, la convivenza. E sabíamos que encontraríamos com pessoas. Pode falar. Sapevamo che avremmo trovato delle persone, Pessoas que nos feriram em vidas passadas e pessoas que nos deram amor. persone che ci hanno ferito in vita passata e anche quelle che ci hanno donato amore. E isso nos encheu de coragem ainda mais. E questo ci ha riempito di coraggio. Por isso estamos aqui. E per questo siamo qui. Eu costumo dizer sempre: Io normalmente dico, não existe ninguém na Terra que possa dizer que não pode perdoar. non esiste nessuno in questa terra che possa dire che non è capace di perdonare. Porque não existe uma pessoa na Terra que não tenha ferido alguém um dia. Perché non esiste in questa terra qualcuno che non ha un giorno ferito un altro qualcuno. Quem pode dizer que nesses anos todos de vida na Terra, Chi può dire in tutti questi anni di vita sulla terra não fez ninguém chorar? non ha fatto nessuno piangere? Quem pode dizer isso? Chi può dire questo? Então, qual argumento nós temos para não perdoar? Quindi che argomento, che scusa abbiamo per non perdonare? Dr. Fritz ensina Dottor Fritz insina de uma forma Quando fala de paisagem, como é que eu falo? Paisagem. paisagem,
figurado. Ah, ok. In senso figurato, no? Beh. Uma forma figurada. É o seguinte, imaginemos cada um de nós, Immaginiamo ognuno di noi quando nascemos com um cesto cheio de perdão. quando siamo nati con il cesto, la vita piena di perdono. Esses perdões vão se acumulando no passar da vida. Questi perdono si accumulano con il passare della vita. Os nossos descuidos, tantas vezes no dia a dia, e Deus nos perdoando. E tutte le nostre mancanze nella vita quotidiana, Dio ci perdona. E cada perdão é uma flor que vai nesse cesto. E ogni perdono che noi doniamo diventa un fiore in questo cesto. Agora observe só, meus irmãos. O nosso objetivo na Terra é chegar no dia do nosso desencarne. Osservate che il nostro obiettivo in questa terra è arrivare al giorno del nostro disenlace. É estar com o nosso cesto vazio. È stare con il nostro cesto, la cesta vuota. Todo o perdão que recebemos durante a vida de Deus, Tutto il perdono che abbiamo ricevuto in questa vita da Dio, que possamos ter distribuído a todos enquanto aqui. che possiamo donare a tutti quanti mentre siamo qui. Esse é um bom desafio. Questa è una sfida, una grande sfida. Chegar ao nosso momento de retorno com o cesto vazio. Arrivare nel punto di rientro con il cesto vuoto. Quantas pessoas agora sofrem em alguma parte do mundo uma agressão verbal ou física? Quante persone in alcune parti di questo mondo soffrono delle aggressioni verbale o fisica? É muito importante não devolver a pedrada que nos atinge. È molto importante non revidare le pietre che ci buttano su di noi, Porque nos igualamos ao agressor. perché saremo paragonati a questi aggressori. E essa bola de neve nunca vai acabar. È come una palla di neve che non finisce mai, cresce. Se você me fizer algum mal, Se tu fa male a me, não fui eu que fiz. non sono io che ho fatto. Se eu devolver, eu estou fazendo o mesmo. Se io revido, io sto facendo lo stesso. Perdoai. Perdoai. O perdonare. Perdonate. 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 Quem aqui conhece Jesus Cristo? Chi qui conosce Gesù Cristo? Pode levantar o braço. Potete alzare la mano, il braccio. Não é uma pergunta boba. Tutte e due. É uma pergunta muito séria. È vero. Quem conhece Ele? Chi conosce Lui? Agora, quem tem certeza dele? Chi ha la certezza di Lui? Então vocês perdoam. Quindi siamo in grado di perdonare. Não tem como ter certeza dele e não perdoar. Non c'è verso credere in Lui, nella sua esistenza, e non essere capace di perdonare. È un non senso. Sim. Existe dois lados a se escolher. Ci sono due lati, sempre come scelta come scelta. Andar com Jesus ou não. Camminare con Gesù o no. Não adianta eu falar de Jesus em lugar nenhum. Di nulla vale parlare di Gesù dappertutto Ou em todos os lugares o in tutti i posti e não perdoar. e non perdonare. Jesus, o tempo todo que esteve conosco, eu digo, na carne, Gesù tutto il tempo che è rimasto con noi in carne ci ha ragazzi, fate senza per il momento.
di Gesù è tutto il tempo che abbiamo visto di Gesù che è vissuto in questa terra num corpo di carne. Ele falou de perdão. Parlò di perdono. E já está na hora de nós contribuirmos com a paz no mundo. E adesso tocca a noi contribuire con la pace nel mondo. A Eliane, então, vamos fazer mal e eu vou perdoar. Vamos jogar uma bomba em cima da minha casa e vou perdoar. Quindi Eliane, mi faranno dei mali, io dovrò perdonare, io devo perdonare. Metteranno una bomba sulla mia casa e io devo perdonare. Eu devo confiar em Deus. Io devo fidarmi di Dio. A minha vida, ela não termina aqui. La mia vita non finisce qui. Aquele que atirou em mim vai responder pelo que fez comigo. Quelli che mi ha colpito risponderà per quello che ha fatto a me. Eu vou continuar, porque a vida, ela não se extingue na terra. Io continuerò, perché la vita non finisce sulla terra. Eu tenho lembrança de 4 fins de encarnação. Io mi ricordo delle mie 4 ultime incarnazioni. São 4 encarnações que eu relembrei. Eu vivi o final de 4 e não foi fácil. Ho vissuto praticamente il finale di queste 4 incarnazioni e non è stata facile. Non sono state facili. Sim, as 4 que eu recordei, eu não desencarnei de forma natural. Le 4 che mi sono ricordate non sono desencarnate di forma naturale. Mas de certa forma foi maravilhoso recordar de tudo isso. Ma di certo modo per me è stato meraviglioso ricordarmi di tutto ciò. Porque eu estou aqui vendo vocês e sei que eu vou rever de novo. Perché io sono qui e vi vedo e sono sicura che vi rivedrò novamente. Então por que eu quero levar rancor e ódio comigo se eu vou continuar? E perché voglio portare rancore, odio, se io lo so che continuerò? Eu tenho um amigo, assim, vários amigos, graças a Deus. Ho un amico, ho diversi amici, grazie a Dio. Mas esse amigo, ele falou pra mim assim: ô Eliane, assiste um filme, só que o nome desse amigo chama Flávio, ele tá ali atrás. O Eliane mi ha invitato a guardare un film. Ha detto Eliane, guarda un film. E lui è qui, è là in fondo e è Flavio. Si chiama Flavio. The Chosen. Sim. The Chosen. Esse filme tem uma fala particular desse filme que envolve Jesus, Pedro e Mateus. C'è un capitolo, una parte da quale si racconta Gesù, Matteo e Pietro. E Pedro nós sabemos como era o temperamento dele, não é? E Pietro noi sappiamo com'era il suo temperamento, no? Maravilhosamente parecido conosco, não é verdade? Meravigliosamente simile a noi. Sim. Sim. Sì. Sim. Explosivamente parecido conosco. Esplosivamente simile a noi. Mas de uma doçura igualmente. Ma di una dolcezza uguale. Coloca a mão no meu bolso aqui pra mim tirar. Por favor, pode pôr no bolso da calça. Pode pegar, meu filho. Obrigada. Abre pra mim. Eu vou ler de forma resumida o diálogo deles aqui hoje. Io leggerò per voi il dialogo di loro 3 in questo momento. Farò un riassunto di questo dialogo. Eu queria deixar bem claro, Jesus, ele não chamou os mais perfeitos. Vorrei lasciare molto chiaro e ricordarvi,
che Gesù non ha chiamato quelli che erano perfetti, Ele chamou difíceis, orgulhosos, ha chiamato quelli che erano difficili, ou que orgogliosi, resmungavam, que brigavam, de má vontade, de boa vontade. Ele chamou pessoas como nós somos, cheios de defeitos. quelli di buona volontà, quelli che non erano, quelli malumorati, quelli come noi, pieni di difetti. Em uma noite fria, que era comum, In una notte fredda, che era normale, Mateus foi até Jesus para conversar. Matteo andò da Gesù a parlare. Mateus estava angustiado. Matteo era angosciato. Jesus, percebendo Mateus inquieto, pediu para ele se assentar junto dele. Gesù, che si è accorto che Matteo era angosciato, ha chiesto che sedesse vicino a lui. Ali, perto da fogueira, para se aquecer. Vicino falò per scaldarsi. Mateus sentou e Jesus disse: eu estou ouvindo. Matteo siede e Gesù ha detto: io sto ascoltando. Mateus disse a Jesus: não sei se o Senhor ficou sabendo, Matteo ha detto a Gesù: non lo so se lei ha saputo, mas naquele dia na Síria, ma in quel giorno in Siria Pedro gritou muito comigo. Pietro ha urlato tantissimo con me. Isso Matteo dicendo a Gesù Exatamente. Que Pedro havia gritado muito com ele do outro lado da fogueira. che Pietro ha urlato con lui dall'altra parte del salotto che erano seduti. Ele disse que eu cuspi na fé do nosso povo e que ele nunca esqueceria e que ele nunca me perdoaria. Lui ha detto che io ho sputato nella fede del nostro popolo e che lui non mi perdonerebbe mai. Jesus disse: Gesù disse: você já pediu perdão? tu hai già chiesto perdono a lui? Mateus disse: porque se ele disse que não me perdoaria? Perché devo chiedere perdono? Non ancora, ma perché devo chiedere perdono a lui se lui già disse che non mi perdonerebbe? Não faz sentido desculpas para ser perdoado. Se eu não vou ser perdoado. Non ha senso se io non sarò perdonato. E pedir desculpa agora geraria confusão. E se io chiedessi adesso scusa, sarebbe peggio. Jesus respondeu a Mateus: Mateus, você não pede desculpas para ser perdoado. Gesù disse a Matteo: tu non devi chiedere scusa per essere perdonato. Você não pede desculpa para ser perdoado. Você pede desculpa para se arrepender. Noi non chiediamo scusa per essere perdonato, ma per pentirsi. E o perdão é o presente que a outra pessoa nos entrega. Il perdono è il regalo che l'altra persona concede a noi. Mateus diz: acredito que estou achando difícil aceitar. Matteo disse: penso che è complicato e difficile accettare que o Senhor atribua liderança para uma pessoa tão temperamental. che lei dia la lideranza di questo gruppo a una persona così temperamentale. Sei que o termo é uma metáfora, mas ele... Lo so che questo termo è una metafora. Ele não age como pedra. Ma lui non agisce come una pietra. Porque foi dito sobre essa pedra, perché è stato detto che su questa pietra Pedro, erguei a casa de meu pai. Pietro erigerai la casa di mio padre. Jesus sorri e diz: eu faço das pessoas o que elas não são. Gesù disse: io trasformo le persone in ciò che loro non sono. Ele nos transforma. Lui ci trasforma. Então, se nós afirmarmos que não conseguimos perdoar, se noi affermiamo che non siamo capaci di perdonare, se nós cremos que a vida não para aqui, se noi crediamo veramente che la vita non finisce qui, se nós acreditarmos sinceramente que
tem uma continuidade. Se crediamo firmemente che c'è una continuità, Nós vamos aceitar e vamos perdoar. noi accetteremo e perdoneremo. Mateus ele diz a Jesus todas as dificuldades que passou com Pedro. Matteo racconta a Gesù tutte le difficoltà che ha passato con Pietro, De tudo que ele foi xingado, de tudo que ele foi acusado por Pedro. di tutto che è stato accusato da Pietro e parlato male, no? Che Pietro parlava male di lui. E Mateus ele tinha o costume de falar com Jesus: mestre, os seus caminhos são diferentes, é muito difícil, às vezes dói muito. E Matteo disse a Gesù, mestre, perché lui lo chiamava di maestro, maestro, i tuoi cammini sono molto diversi e difficili di seguire. Depois que Mateus reclamou tudo que Pedro havia dito a ele, Dopo che Matteo si è lamentato di tutto ciò che Pietro lo aveva detto, sì, Jesus disse: mas eu só te pergunto, Gesù disse, ma io ci chiedo, quem prejudicou o outro primeiro? chi ha fatto male a chi per prima? É importante a gente parar para pensar. È importante fermarsi e pensare questo. Quando alguém fizer algum descuido conosco, Quando qualcuno commette qualche sbaglio con noi, verso di noi, alguma coisa, mesmo sem querer, nós devemos ter feito. immaginiamo che qualche difetto o qualche male abbiamo fatto anche noi. Não existe uma reação se não houve uma ação antes. Non esiste una reazione se non ha avuto un'azione prima. Exatamente. E aqui, Eu acho interessante porque quando Jesus fala que temos que perdoar não 7, mas 77 vezes 7. Trovo che sia interessante quando Gesù disse che dobbiamo perdonare non 7, ma 70 volte 7. exatamente. Ele fala uma coisa tão maravilhosa a Mateus. Ele diz a Mateus que aliás, ele diz para Pedro sobre perdoar 70 vezes 7, 7 vezes 7, que seja um número inteiro. Gesù dice una cosa interessante a Pietro, non che deve perdonare 70 volte 7 o sempre in questo modo, ma sì che deve essere un numero intero. Porque quando Jesus conversou com Mateus, no dia seguinte, Mateus correu, no caso, segundo o que eu falei de vocês, para vocês no filme, e alcançou Pedro no caminho para outra cidade. Secondo ciò che vi ho raccontato prima, dopo questo dialogo con Gesù, Matteo è andato a cercare Pietro. E Pietro era per strada quando Matteo lo ha raggiunto. E Mateus parou do lado de Pedro, tremendo, e falou, aliás, e Pedro estava caminhando, Mateus veio do lado dele e Pedro falou, bom dia. E mentre Pietro camminava è venuto Matteo e lui si è fermato, ha detto buongiorno. E Mateus falou, desculpa. E Matteo direttamente ha detto scusa, tremando. E Pedro falou, eu disse bom dia. E Pietro ha continuato, ho detto buongiorno. E Mateus falou, eu ouvi, mas eu pedi desculpa. Matteo ha risposto, io ho sentito, ma io vorrei chiederti scusa. Eu estou te pedindo perdão. Ti chiedo perdono. Quando nós ouvimos o grande sermão, que é o Sermão da Montanha, Quando noi ascoltiamo o grande sermone del monte, discorso del monte, grazie. eu corri até meus pais. Io sono corsa ai miei genitori, dai miei genitori. Isso Mateus falando com Pedro. Questo Matteo dicendo a Pietro.
Eu pedi desculpa aos meus pais, Ho chiesto scusa ai miei genitori porque Jesus disse no monte: perché Gesù dice nel monte: se tendes algo contra alguém, se tendes qualcosa contro qualcuno, largue a sua oferta, vá e reconcilia-te primeiro. lascia la tua offerta e vai a reconciliar-te. E Mateus foi até os pais, E Matteo è andato até os pais, isso, para reconciliar com os pais. andò dai suoi genitori a riconciliarsi E pediu perdão a Pedro por não ter feito isso há um ano atrás. e ha chiesto anche a Pietro dicendo che avrebbe dovuto fare questo un anno fa. E Pedro simplesmente saiu em passos largos, se afastando de Mateus, porque não sabia o que dizer diante do pedido de perdão de Mateus. E Pietro continuò a camminare a passi lunghi, veloci, perché in quel momento non sapeva cosa dire a Matteo, Haja vista que, davanti alla richiesta di perdono di Matteo. sim, Mateus era um cobrador de impostos, Matteo era come si dice? Esattore delle tasse. Meno male che è una parola che non mi interessa. Esattore delle tasse. isso. E ele pertencia ao mesmo povo que Pedro. E ele era tido como traidor do próprio povo. E voi sapete che lui era lo stesso popolo di quelli a quale lui andava a prendere le tasse. E era normal Mateus passar e as pessoas cuspirem quando ouviam. E quando Matteo passava in giro vicino a qualcuno, le persone sputavano per terra vicino a lui, come un ripudio. Mateus disse que tinha medo de tocar no assunto com Pedro para não gerar discussão, porque ele queria paz. Matteo ha detto che aveva paura di toccare in questo argomento novamente con Pietro perché lui voleva la pace. Jesus disse: é difícil ter paz quando eu sei que existem 2 discípulos meus com mágoa, com angústia um para com o outro no coração. È difficile, Gesù disse, è difficile avere pace quando lo so che ci sono 2 dei miei discepoli che hanno questi magoni e questi non volere bene nel cuore. Bom, à noite o Pedro não conseguiu dormir nem um pouquinho e saiu de casa em busca de Jesus. Durante la notte Pietro non è riuscito ad addormentarsi e è uscì a ricerca di Gesù. E Jesus pergunta: o que eu faço quando tem alguém que pecou contra mim de forma ofensiva, repetida, sem arrependimento, me pede perdão? Gesù, cosa devo fare quando qualcuno cerca me chiedere ripetidamente da chiedermi scusa? Cosa devo fare? Jesus disse: nem imagino de quem se trata, nem imagino quem é. Gesù rispose: io non lo so, non immagino di chi mi stai parlando. Com um sorriso no canto da boca, ele disse que nem imaginava quem era. Com um sorriso irônico, não, de É lateral. um sorriso de amor, Não, um sorriso lateral, carinhoso, afetuoso. Com um afetuoso sorriso, ha detto: non faccio neanche ideia di chi stai parlando. Bom, aí Pedro falou sobre traição contra o povo, sobre a cobrança dos impostos, 60% a mais que Mateus colocava de multa pelos atrasos. E lui ha parlato di ciò che faceva Matteo, che metteva 60% in più in tutte le tasse che lui andava a raccogliere delle persone por conta dell'atraso, dei ritardi nel pagamento. E isso ele contou 7 coisas que Mateus tinha feito e ainda disse que Mateus estava espionando o Amando de Quintos, não é isso, Flávia? E
E lui ha detto ancora che diverse altre attitudini che a lui non piaceva che ha fatto Pietro o che ha fatto Matteo e amando di Quinto. Voi sapete la Exatamente, storia que era serviço de Quinto. Exatamente. E aí ele foi e contou 7. Aí ele fala assim, e também ele iria me entregar aos romanos e eu perderia meu barco e minha esposa morreria de fome. E raccontò anche no caso che se lui avesse denunciato Pietro come voleva, che Pietro avrebbe perduto la barca, sarebbe confiscata la sua barca, che lui sarebbe stato arrestato e anche avrebbe perso la famiglia. É aí que Jesus fala, quase não é 8. In questo momento è che Gesù disse quasi, non è 8, Vamos ficar em ma 7. 7. Rimaniamo in 7, che sono le 7 cose che Pietro ha detto a Gesù del comportamento di Matteo. Porque Mateus não entregou, não falou. Perché Matteo alla fine non ha denunciato Pietro. Então Jesus fala, vamos trabalhar com o número inteiro. Quindi disse Gesù, lavoreremo con numero intero. Exatamente. E perguntou a Pedro o que aconteceu na manhã seguinte. E Pedro ficou calado. E ha chiese ancora cosa è accaduto il giorno dopo, che Pietro è rimasto silenzioso. Naquela manhã, ele precisava pescar para pagar a dívida, senão perderia tudo. Nella mattina seguente lui dovrebbe pescare, andare a pescare per pagare le tasse dovute. Eles haviam passado a noite inteira jogando a rede e nada, nenhum peixe. Hanno passato tutta la notte a buttare la rete e non avevano raccolto neanche un pesce. Até que Jesus chega até a beirada do rio, onde Pedro está com os demais. E acontece o que nós conhecemos sobre a forma de que Pedro pagou sua dívida, conseguindo todos os peixes que precisava. E in questo caso noi sappiamo che la storia che Pietro il giorno dopo mattino ha visto, cercava di pescare e ha visto Gesù che si è avvicinato a questo lago, a questo fiume, non lo so, mi ricordo. E lì è andato, quando Gesù si avvicinò, noi sappiamo dei miracoli dei pesci, a quale quando ha detto a loro di buttare la rete nel lato opposto, che mettevano la rete nel posto sbagliato, quando ha messo la rete nel posto giusto, lì l'abbondanza di pesci ha fatto sì che loro sono stati capaci di pagare tutte le dívide con l'estate. Pedro fala, então ele peca contra mim 7 vezes e eu apenas simplesmente vou perdoá-lo. Quindi lui pecca contro di me 7 volte e io lo devo perdonare. E foram faltas de Mateus gravíssimas, não é? E se guardiamo bene sono state gravi le mancanze di Matteo verso il suo proprio popolo, no? E Jesus fala, não, 7 não, mas 70 vezes. E Gesù rispose, non 7, ma 70 volte 7. Pedro fala, eu poderia fazer uma pilha, porque Pedro discutia, não é? Ele discutia, ele era temperamental mesmo. E Pietro diceva, ma posso fare una pilha? Perché Pietro, lo sapete, che discuteva, non rimaneva silenzioso, non accettava quello che Gesù diceva, insisteva proprio. Eu posso fazer uma pilha de coisas que Mateus fez, que vai dar muito mais que isso. Posso continuare qui a dire una marea di cose che ha fatto Pietro che darà molto più di questo. E Jesus diz, sabe, eu não quero dizer literalmente 77 vezes. E Gesù disse, io non voglio dire letteralmente alla lettera 70 volte 7. 70 vezes 7. 70 vezes 7. O completo vezes o completo. O completo più. O
perdão sem fim, o perdão sem limites. É o que ele estava dizendo. Il perdono senza limiti è ciò che lui stava dicendo. Bom, Pedro, ele vai, diz a Jesus que vai deixá-lo descansar. Lui alla fine dice che lascerà Gesù riposare. E Pedro vai para casa e na manhã seguinte, que todos sairiam, os 12 sairiam com Jesus para a próxima cidade. Tornando a casa, Pietro torna a casa e il giorno dopo che dovrebbero uscire tutti i 12 discepoli insieme, lá no comecinho da rua, quem vem como um trator desgovernado? Pedro. novamente no inizio della via, chi viene come un trattore senza freno? Pedro caminhando. Trattore senza freno. Pedro caminhando com os braços abertos, sem olhar para o lado, com o olhar fixo adiante. Era Pietro senza guardare da nessuna parte, guardava solo davanti, con le braccia aperte. Imagine nós no lugar de Mateus nessa hora. Immagine noi al posto di Matteo in questo momento. Mateus ficou parado e vendo Pedro se aproximando cada vez mais. Ele não sabia se corria, mas sabia, sentia que ia morrer naquela hora. Matteo è rimasto lì scioccato senza sapere cosa fare, se spostarsi o no, ma vedeva Pietro che veniva come un fulmine nella sua direzione e non sapeva cosa fare. É aquele medo que paralisa. È la paura che ci fa fermare. E Pedro, de muita pouca fala e muita ação, E Pietro, che parlava poco ma che agiva tantissimo, foi de encontro a Mateus e o abraçou fortemente. è andato verso Matteo e lo abbracciò fortemente. E foi um abraço longo. È stato un abbraccio lungo. E ele disse no ouvido de Mateus, mas os outros ouviram: Ha detto, disse nella orecchia di Matteo, ma tutti gli altri hanno sentito. eu te perdoo. Io ti perdono. Esquece tudo. Dimentica tutto. Vamos zerar tudo. Azzeriamo tutto. E Mateus deixou o cesto cair no chão. E Matteo ha lasciato il cesto che aveva in mano cadere. E chorando compulsivamente, Piangendo compulsivamente, levantou o braço e abraçou Pedro também. ha alzato le braccia e abbracciò Pietro. Pedro, depois de um tempo, segurando no ombro de Mateus, Pietro, poco tempo dopo, tenendo la mano sulla spalla di Pietro, olhou nos olhos de Mateus e disse: ha guardato negli occhi di Matteo e disse: até os confins da terra. fino ai fini della terra. Isso significa que eles estariam lutando juntos. Vuole dire, lui ha voluto dire con quella espressione fino al confine della terra che loro sarebbero sempre insieme. E Pedro virou, depois de muito tempo, E dopo un po' di tempo Pietro lo ha guardato. para todos que estavam olhando sem acreditar e sorrindo. Per tutti che guardavano senza immaginare o senza credere, E disse: acabou. e sorridendo ha detto: è finito. Observem vocês. Guardate bene. Vocês é que decidem entregar ou não o presente. Voi che decidete consegnare o no questo regalo. A pessoa, ela pede o perdão. La persona chiede perdono. Quem precisa de perdão é aquele que está sofrendo. Chi ha bisogno di perdono è quello che soffre. Aquele que tem falta contra cada um aqui é o que está sofrendo. Quelli che ha fatto un danno a noi è giustamente quelli che sta soffrendo. O que foi machucado. È quelli che è stato ferito. Não sente uma dor tão profunda quanto aquele que precisa do perdão. Non sente un dolore così profondo quanto quelli che ha bisogno del perdono. Porque para a gente perdoar, nós temos que ser tocados.
Per perdonare dobbiamo essere toccati. Pedro não conseguiu perdoar de primeira. Pedro alla prima vista, alla prima volta, non è riuscito a perdonare. E ele ouviu Mateus dizer: o perdão é um presente. E lui ha sentito bene quando Matteo ha affermato che il perdono è un regalo Que nós entregamos ou não. che noi concediamo o non. Eu disse certa vez, Ho detto una volta foi em Londres, a Londra que o meu pai, ele desencarnou em 87. mio papà desencarnou em 87 E ele ficou no umbral até 2002. e lui è rimasto nell'umbral fino al 2002. Ele precisava aprender. Lui aveva bisogno di imparare a perdonare. Ele precisava aprender a enxergar todos de igual forma. Lui aveva bisogno di vedere tutti quanti dello stesso modo. Meu pai foi um pai maravilhoso, Mio papà è stato un papà meraviglioso, mas não foi um bom marido, companheiro. ma non è stato un buon marito o un buon compagno. A minha mãe sofreu violências La mia madre ha sofferto violenze e havia também o descuido em julgar pela cor. e aveva anche la imprudenza di giudicare per il colore. Eu estava na sexta-feira, na primeira parte da reunião, com tratamento aos espíritos. Io ero un venerdì sera nella prima parte della riunione Quando eu vi um grupo de desencarnados resgatado, quando ho visto un gruppo di disincarnati che sono stati riscattati serem conduzidos para dentro da sala. essere portati tutti dentro della sala. E no meio deles eu vi meu pai. In mezzo a loro ho riconosciuto mio papà. Ele não me reconheceu, Lui non mi ha riconosciuto, tinha os olhos fixos, aveva gli occhi sbarrati, mas havia chegado o momento do resgate. ma era arrivato il momento del riscatto. E eu me orgulhei dele naquela hora. E in quel momento io mi sono inorgoglita di lui. Não importa o tempo que ele ficou lá, Non importa il tempo che lui è rimasto lì, aguardando uma compreensão do próprio orgulho. aspettando la comprensione del proprio orgoglio. Mas o importante é que reconheceu os erros, Ma più importante è che ha riconosciuto i suoi errori, reconheceu as faltas, si è accorto di tutte le mancanze e para reconhecer os erros e as faltas precisa de coragem. per riconoscere i propri errori e le proprie mancanze abbiamo bisogno di coraggio E ele tem meu respeito por isso. e lui ha il mio rispetto perché è riuscito. É importante entendermos È importante capire que continua a vida. che la vita continua, Esse corpo fica, questo corpo rimane, eu vou adiante. io vado avanti E toda conduta descuidada que eu tiver aqui, e tutti i comportamenti sbagliati o controversi che io avrò qui, a encarnação me dá a oportunidade de resolver aqui. la incarnazione mi dà l'opportunità di risolvere qui. Se há alguma pedra chamada perdoar no caminho, Se ha qualche pietra chiamata perdono nella strada,
Pega ela. Prendila. Não a deixe escapar. Prendetela e não lasciare scappare. Porque essa pedra faz parte do nosso alicerce. Perché questa pietra fa parte della nostra struttura, Não só aqui, non solo qui, mas a realidade que nos aguarda. ma nella realtà che ci aspetta, che abbiamo avanti. Che abbiamo davanti. Vou dar um último exemplo antes de encerrar. Darò un ultimo esempio prima di chiudere. Numa recordação de uma de minha encarnação, Nel ricordo di una delle mie incarnazioni. Ah, che belino! eu desencarnei com um tiro desse lado. Do meu lado direito. Desencarnei nella incarnazione ultima. Con una di queste reincarnazioni sono disincarnata con un tiro, con una sparata É uma pistola, né? una pistola. No, antigamente si chiamava pistola, non quella. E quindi con una pistola dentro mi ha sparato in braccio. E a lembrança ela foi com sensação, com tudo. Eu revivi todo aquele momento. E io ho vissuto durante questo ricordo esattamente tutte le sensazioni di quando è accaduto questo. Eu fazia parte de um grupo que precisava levar alguns camponeses para fora daquele vilarejo, porque todos iam ser executados. Il mio compito in quell'incarnazione era portare fuori di quel piccolo villaggio, tutte le persone, perché se continuassero lì loro sarebbero stati uccisi. Quindi il mio compito era portare loro fuori di lì. E quando jogaram meu corpo em cima da cerca da madeira, E quando mi hanno spinto sopra un legno, una recinzione, eu lembro perfeitamente que eu fiquei observando aquelas pessoas sendo cercadas e exterminadas. mi ricordo chiaramente che io guardavo le persone che stavano essendo circondate e che erano tutte esecutate, Assim como eu naquela hora. così come anche io in quel momento. Então, observa a questão do perdão agora. Guardate bene la questione riguardo il perdono. Eu procuro pensar o seguinte: se vocês colocar muitos cobertores em cima da perna de vocês, muitos mesmo, Io vorrei fare la riflessione, se voi mettete su di voi, sulle vostre gambe, una montagna di cobertore e tentar levantar o pé vai pesar muito. e cercare di alzare la gamba sui piedi, sarà troppo pesante, no? Foi o que eu senti tentando levantar o meu corpo, que não respondia mais, era o espírito. È ciò che ho sentito in quel momento, che era alzare il mio corpo e non sono riuscita, ma era il mio spirito. Eu não queria morrer. Io non volevo morire. Bom, eu fiquei um tempo no plano espiritual nessa situação. Deixa eu explicar. Sono rimasta no piano spirituale in questa situazione, senza riuscire a svegliarmi. Porque eu estava magoada. Perché ero magonata. É um tipo de rancor a mágoa, não é? È un tipo di rancore o magone, no? Então imagine, você olhar para baixo e está tudo escuro. Immagina guardare giù e vedere tutto buio. E você ter medo de dar um passo para frente, para o lado, para trás e não saber se vai cair. E avere paura di non poter fare un passo avanti né laterale perché non sa vedere se lì ci farà cadere, se c'è qualcosa sotto o no. Eu sabia que tinha um limite. Sapevo che esisteva un limite E eu tinha medo de dar um passo. e io avevo paura di
andare avanti. Eu acredito. Credete, né? Tudo isso passou quando meu peito aliviou. Tutto ciò è passato quando ho sentito un sollievo al petto, sul petto, super. Quando todos que estavam envolvidos naquela ação Quando tutti quanti che erano coinvolti in quei momenti, in quella azione, compreendeu que estava fazendo o melhor. hanno compreso che era la migliore cosa da fare. A situação acabou. Eu não sei quanto tempo durou. Quella situazione, quelli accaduto era finito. Io non lo so dire quanto tempo è passato. Eu falo tudo isso com muita tranquilidade. Io oggi vi racconto ciò con molta tranquillità, Porque a espiritualidade me permitiu perché la spiritualità mi ha permesso testemunhar que a vida não acaba aqui. testimoniare che la vita non finisce qui. E eu preciso entender que todos nós envolvidos fizemos o melhor. E ho avuto bisogno di capire che ognuno di noi in quel momento abbiamo fatto il meglio che sapevamo. Para darmos uma boa noite, Per dare una buonanotte, vocês estão fazendo o melhor. voi tutti che state facendo il vostro meglio. Eu estou fazendo o meu melhor. Io sto cercando di fare il mio meglio. O esforço de cada de nós não é pouco. Lo sforzo e la buona volontà di ognuno di noi non è poco. Atravessar o deserto encarnatório não é fácil. Attraversare questo deserto che è la reincarnazione non è facile, Mas vale a pena porque tem oásis aguardando cada de nós. ma vale la pena perché ci sono delle oasi che aspettano per noi. E esse oásis chama Jesus Cristo. E questo oasi si chiama Gesù Cristo. Tudo que ele disse se confirmou. Tutto che lui disse si confermò. Ele disse que estaria conosco até o final, como Pedro lembrou a Mateus. Lui ha detto che sarebbe con noi fino alla fine, come Pietro ha detto a Matteo. E só para lembrar, o fim não existe, somos eternos. E solo per ricordare, la fine non esiste, noi siamo tutti eterni. Antes de procurarmos perdoar qualquer pessoa, Prima di cercare di perdonare l'altra persona, vamos começar por nós. iniziamo a perdonare noi stessi. Quantas vezes a gente é grosseiro com a gente mesmo? Quante volte siamo maleducati con noi stessi? Exigimos de nós ao extremo. Esigiamo di noi all'estremo, Não reconhecemos o nosso esforço. non riconosciamo il nostro sforzo. Por mais que a gente faça, nunca está bom. Per più che facciamo non siamo mai soddisfatti. Então vamos Quindi andiamo. para nós. Deixa eles chegaram aqui antes da gente. Sono arrivati prima di noi. Vamos começar por nós. Iniziamo da noi. Senhor, Signore, ajuda-me a me perdoar, aiuta a perdonarmi, a não exigir tanto de mim mesmo, a non esigere tanto di me stessa, a reconhecer o meu esforço, a riconoscere il mio sforzo, a compreender que não paro por aqui, a comprendere che non mi fermo qui, a compreender que tu segues comigo. a comprendere che tu segui con me. Eu encontrarei todos que eu amo no plano espiritual, Io incontrerò tutti coloro che amo nel mondo spirituale, porque eu me perdoo, perché io mi perdono, porque Deus me reconhece esforçado, perché Dio sa o quanto sono sforzato. e é só o que Deus precisa, Io lo so che Dio ha bisogno, que sejamos esforçados,
che noi ci sforziamo, não perfeitos, non per essere perfetti, mas esforçados. ma almeno sforzati. Perdoa. Perdona. Perdoa a quem te ofende. Perdona a chi ti offende. Perdoa quem te persegue. Perdona chi ti perseguita, Mas, acima de tudo, ma oltre ancora, perdoa a ti mesmo, perdona a te stesso, que tantas vezes esquece che tante volte dimentica de te reconhecer esforçado. di riconoscerti sforzato. Graças. Grazie.